L'uomo della Piazza Lui hai dimenticato È un cammino di gioco la natura Dori una parola? Cosa da dire? Cosa da dire? si ora è qualcosa si vede vado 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 come andiamo a fare e' un po' perciò non lo so ma non lo so ma non lo so ma non lo so non lo so non lo so non lo so carichina guarda la parola per per ora la parola il marco l'arrope di ma non è andò ma non la parola un augurio un augurio E questo è quello ufficiale, voi fatti quello non ufficiale. E questo è quello ufficiale. E questo è quello ufficiale. metti in mano! metti in mano! fobier! fobier! fobier non lo devo fare! vai va! vai! lo vui del mondo! tra eh, che 195克! sabe tá, cheep da... cheep da... cheep da, cheep da...